Allora adesso, buono, via, regola, tu, non fai il movimento, vai, vai, via, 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 e la seconda palla, non fai niente, vai Carlo, con un stop, vai, vai con un stop, grande, bravo, vai Gianmi, veloce, vai Gianmi, vede, via, eccola, vai Valerio, vai Valerio, eccola, arriva, vai, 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 vale, ancora, vai Sonia, dove vai? Via, brava, vai, ferma, via, traga, calchetto, traga, calchetto, hola, ok, lì, fortunamo. No, ok, no, no. Mai, due, passate, cambio, vai, uno, vai, che 맞아요 questa, mi la have detto, vs ci? Vai, forza, vai, forza, vai, eccola, trovicino, vai, te lo ricordi, Tonia? Le due le mani, la mano destra, tutto, vai, via, vai, allora, forza, vai, via, prima, vai. Andiamo ad uscire, vai, fallo verso, forza, vai, via, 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 ancora, vai, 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 vede, vai, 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 via, fermo, vai, ancora, vai, eccola, vivo, vai, ora, la manda via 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 ancora vai lascia andare forza via eccola vai ancora vai via vai bene fatti bene via ancora vai via tira qui vai ancora forza via vai fermo vai ancora vai eccola via verso vai torna al centro vai veloce veloce no vai vai bene vai veloce stop attenta attenta vai cambete fermo vai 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 stop ma che andate troppo oltre al ripaglio troppo oltre al ripaglio andate vai attenta un po' vai attenta guarda la pallina ferma vedi qui troppo oltre troppo a tolta la pallina vai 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 Carlo bene vai stop bravissimo vai tutte le mani fino alla fine Carlo hai capito? vai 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 eccola attenzione vai stop vai vai fermo ancora vai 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 Carlo vai vai Carlo piano piano campo via ancora oppla vai eccola Antonia vai via vai stop vai vai via bravo Gianni vai vai forza forza gambe gambe vai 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 ancora prima vai ferma ancora vai eccola via vai via vai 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 Carlo vale via eccola per prima vai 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 ferma vai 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 ciao giovanni avete fatto il torneo? si ma com'era? quattro contro quattro? no vai 12 contro 12 quattro era? quattro era? com'era? da cinque o da sei? da cinque o da sei? vabbè quella era pallavolo, non era piccola domani c'è la funcinale e la nuova qui vanno vanno quindi siamo presto vanno che trovi vanno s sa Allora, spingi, vai, forte, spingi, vai, vieni più forte, dall'alto, però si vuole di rovescio, e lo slan, dai, cambio, vai, Valerio te lo fai di rovescio, con la raccolta ragazzi, ti raccoglie, vai, hopla, vieni vicino, bravo, lei, però si vuole l'invisto, vai, l'invizione, alza, cambio, Valerio, dall'alto, dall'alto, da lì, anticipa, vai, stima verso il basso, dall'alto, giù, vai, vieni più avanti, dall'alto, vieni, bravo, quello è un problema, vai, spingione, forte, cambio, ti tocca, vai, jump hold, vai, via, dall'alto, vai jump hold, via, attento, vieni avanti, vieni avanti, avanti, via, tu, la vole di rovescio, la vole di rovescio, vai, cambio, vai Marco, tu lo fai di rovescio, questo esercizio, vai, come fratello, vai, tra l'alto, vieni avanti, fermo, non al volo, ma non è visto l'invito di rovescio, sono tre conti a ribalto, cambio, vai, via, vai Marco, dall'alto, forte, ancora, vai, forte, dall'alto, va di far scendere, Marco, vieni a rete, veloce, come ti faccio, vai, tu, vai, Gianni, via, dall'alto, vai, eccola, dall'alto, schiacciala, schiacciala verso il basso, Gianni, vai, voletino a reso, verso, vai, dobra, cambio, vai, via, vai Valerio, vai, schiacciala, vieni più avanti, Valerio, schiacciala, no, ancora, schiacciala, vieni, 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 avanti, vieni, vieni, voletino a reso, vai, smash, forte, cambio, vai Gianpaolo, via, col dritto, vai, via, drittone, avanti, vai, vieni, avanti, drittone, vai, vieni, vieni, voletino a reso, Do, vai, va, distroule, vai, hamburger, vai, vi devo tornare, vai, vai, papà, via, Vai, dovrei andare, aiutino a reso, vai, vai, resumes, va, dire, va, vai, zo, vai, vai, avanti, vai, marco, vai, vai, voy, drittone, vai, ancora, vai, dall'alto, marco, vai, ancora, vai, sono avanti, vai, vieni, vieni, va inzime, voletino a reso, e il peggiore vai ancora un giro e poi facciamo il rovescio senza cosa gioca piatto vai con il tiro verso vai con il tiro verso bravo avanti bene avanti bravo Valerio rifai il tavolo del tiro verso bene bravo anticipa ecco la vai anticipa vai vieni vieni vai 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 Alec vai come ne è stato lui dimmelo vieni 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 vieni